Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovissimo episodio di Ant Farm Survival Avete detto che vi piace la webcam quindi preparatevi perché vi sfoggio la mia collezione di cappelli Ieri avevo quello bianco, oggi quello nero Questa è la mia collezione, basta sono fin di là Allora, nello scorso episodio sono caduto qua sotto E sono morto Però per fortuna è stato molto facile raggiungere Questo posto là sotto perché c'è ancora delle spese, anzi fammi andare a prendere Perché come vedete, dov'era? Da sotto, eh, eh, ci ho già fatto un bordello di scale Quindi davvero abbastanza disepisine musquisi Qua c'è l'altra fonte d'acqua quindi importante da ricordarsi E Della stone Nessuno mi aveva detto della stone Bella stone bellissima ragazzi Le peggio cose, le peggio cose Cioè fammi mettere un po' di qua Ah, ok, perfetto Allora, in questo episodio finisco di prendere giusto giusto Questi quattro pezzi di cobblestone Che fanno sempre comodo, credetemi Soprattutto con tutte le morti che sto a fa' E poi Sento un ragno Cosa buona e giusta Perché oggi seguo il vostro suggerimento a bestia 1-1 Che è quello di andare a prendere Dei cani bastardi Anche detti ragni E farmici Il letto Il letto perché Mi avete detto, surreal, è inutile che massacri di botte la pecora C'hai ragione C'hai ragione Quindi semplicemente Faccio così Vado ad ammazzare i ragni Tanto Sono abbastanza facili da ammazzare i ragni Quanto scommetti ora muoio? Quanto scommetti? Accetto scommesse Dai Su, scrivi i commenti Accetto scommesse Sicuro come la morte Guarda Muoio Muoio male Ma sicuro È nata un'altra pecora Ma Ma così Così sei stronzo se ne fai nascere un'altra pecora Perché ora la tentazione è altissima Ora sono due pecore Tentazione Però no Però no Però no Ah merda Però Se c'ho la scala Perché non uso la scala Però come dicevo No Per riscontrare qui un attimino Mi avete ricordato Che qui Io Bravo cacciotto Quale sono Oltre a sto casino Cagno Guarda Quanta gente Qua ci dovrebbe essere anche lo spawner di ragni Mi avete fatto notare voi E io vi ho ripetuto Sì che c'è Ma sai che io ci morirò male qui Porca vacca Ma si colpiscono la vicenda Sì si colpiscono la vicenda Ecco l'ho fatto cadere Allora no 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 Io direi che chiudiamo qui molto gentilmente Era qua sotto Rompiamo qua Sì che c'ho anche pochi cuori Nessuno Sento dei rumori C'è della lava Fuck yeah Lava Sai cosa vuol dire lava Diamanti Fuck yeah Bitch Fuck yeah diamanti No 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 diamanti no Vai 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 puoi dire nei commenti vai scrivi oh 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 Furial fail oh mio dio Furial furial No vai vai divertiti divertiti Perché sarà l'ultimo modo che ti divertirai la tua vita Ti ammazzo Ti ammazzo Madanna Madanna Devo tornare là in fretta e furia Uh melona Vabbè fotte e segue Ma ti spero solo che non si sia fatto male niente Per fatto male che non si sia bruciato niente Soprattutto la cobblestone Povera cobblestone Fammi scendere Fammi scendere Ma qua sta crescendo a manetta sta roba Prima non c'era Vabbè lasciamo stare Allora non ci sono mob quindi cosa buona è giusta Corro a riprendere le mie robe Spada Ok c'è tutto Adesso è un pezzo di merda Quanti diamanti ci sono? Mi sa solo due Allora intanto io chiudo qua Se permetti Grazie eh Salute Sono due blocchi di lava E ragazzi questa lava sarà molto importante Perché come vi dicevo Io voglio farmi il cobblestone generator Proprio lo voglio Lo desidero Io Eccoli qua i ragni di merda Però questi sono i ragni quelli scimi bastardi Ok Dai Dai bitch Allora Signore e signori Qua bisogna ricorrere a una skill Che i veri surreal power Solo sanno utilizzare Ma è vero cosa mi è successa Negli anni dei secoli Delle peggio morte e tutto Devo andare a casa E usare il legno Ma neanche il legno Sono nel 1.7.1 Forse posso usare anche la cobblestone Ma non ne sono sicuro Ora vediamo Voglio crearmi Una fence O comunque qualcosa che non sia Aspetta qua non voglio morire Qualcosa che non sia un blocco intero Si hai capito Praticamente voglio farmi O una fence Con il ferro non posso Per ovvi motivi Oppure Una fence Si una fence Praticamente Vuoi farmi la fence Non voglio morire Ripetilo all'altra voce Che almeno funziona Non voglio morire E non voglio morire Ok In questa versione Se non erro E spero di non errare Si fanno ancora così Facchia Non so se ci sono già questi Ah si che ci sono Vuoi che tutte le versioni Io mi sono Dimenticato le robe Le cose Ok Cobblestone la lascio qua Se permetti Anche l'arco Sai perché se muoio Non è che poi non mi interessi Ora come ora L'arco C'ho poca vita Quindi fotte sega Io vado lì E ci metto sto fence Metto il fence Là sul blocco E quello che succede Che i ragni Loro tentano di salire Ma non ce la fanno mai Perché sono nabbi E io ho perso mezzo cuore Così da demente Quindi chi è vero nabbo Surreal Bravo Hashtag Surreal e nabbo Perfetto Quanti hashtag ci sono In sta serie Infiniti Infiniti E sai cos'altro Sono infiniti In sta serie Mi piace Ma porco giuda Mi piace Che lasciate in sta serie Considerando che è una serie In singolo Ma io vi amo tutti Vi amo tutti Vi amo Ok allora qua La vedo brutta Oh bitch Uh c'è una C'è una torta Torta di mele for the win Io voglio approfittare Per prendere quella roba Però Ca troia Ca vacca Di quella vacca Ok Quindi ho un pezzo di lana Buono A posto Ne ho casa A casa ne ho due Giusto? Ma io voglio anche quello Però Vabbè se moriamo A fanculo Catroia Questo qua se lo uccido Tanto Oh no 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 Ferro Ferro Oh si ferro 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 Mi sto emozionando Ragazzi mi sto emozionando Ferro Non devo perderlo assolutamente Mangia la mela La torta di mele qua Era tutto il ferro che c'è Me fotte sega Io devo tornare a casa Assolutamente vivo e vegeto Se muoio Se muoio Vado a casa di stepney E gli faccio un bitch slap Della madonna Con le ciabatte Ok Ok Non posso morire Sento uno scheletro Ma non me ne frega Un kaizen Io non posso Ho l'unico ferro Della mappa Che ho visto per ora Quindi Non posso morire Ok E se muoio Non devo perdere la roba Non so se capisci La gravità E l'importanza Della situation Qui eh Qua proprio si parla Di oh my god Oh my god Ok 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 Sali tranquillamente Tranquillamente Un corno Vai veloce Veloce Non puoi perdere Ste cose Signore e signori Abbiamo tre lingotti Abbiamo tre lingotti Cioè Ancora non ce li ho Li faccio ora Però abbiamo tre cose Che pochia Bici Sfocchia Bici Sfocchia Bici Sfocchia Oh shit My god What the fuck Is going Oh Vai Usa questo per cuocere Questo li lascio qua dentro Assolutamente E ho due pezzi No Ce ne ho quattro Cioè tre Ho tre pezzi L'arma Nesto episodio Mille mila Progress A bestia Uno uno Cioè abbiamo Il letto E ho trovato tre pezzi Di Ferro E ho anche riso Farmabile La farm Amore totale Signore Signore Come direbbe Il grandissimo Johnny Amore totale Ma Lascio lasci Ma perché faccio Le cazzate Io Non commentare No Zitto Ti prego Non infierire A ecco Mi piace anche il legno Va bellino Il legno A proposito Fai fare una bella cosa Come la chiamo io Come la dico io Una bella ascia Che ormai La cobblestone Non sarà un problema Faccio il mio Bellissimo Ma se prendo i diamanti Se prendo i diamanti Io li ho trovati i diamanti So dove sono Se faccio il piccone di ferro E prendo i diamanti Perché il letto è blu No Là il letto è rosso L'hai visto? Se il letto là è rosso Deve essere rosso No Questo non me lo dovevi fare Minecraft Questo non me lo dovevi fare No No basta Per questo bisogno è tutto Io vi saluto Ciao Tutti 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 Tutti